5, 4, 3, 2, 1, vai! 200, per al palo, sinistra 3, ti ricorda! 30, dentro, al palo, destra 6, pieno, 200, pieno, è pieno, non mollare, 200, chicane, entra sinistra! 200, chicane, entra sinistra, 100, la casa bianca, destra 6, 50, la pizzeria, destra 6, è tutto pieno qua! Per alla casa, destra 6, è imposta sinistra 5, destra 5, a luoto, destra 3, destra 3, 10, destra 2, gira! In sinistra 2, gira, 10, destra 2, gira, subito sinistra 3, per al verde sinistra 5, in destra 6, e al muro sinistra 4, tieni corda! Faccio sporco, eh? Destra 5, subito a re, destra 3, diventa 4, vai! 20, al muro sinistra, in destra 3, diventa 4, vai! 30, per al muro sinistra 5, in destra 6, e sinistra 5, alle piante, destra 4, in destra 6, 20, al muro sinistra 3, 3, in destra 3, doppia! In sinistra 6, e alle piante, sinistra 4, doppia, diventa 5, vai! 20, al verde sinistra 5, e al palo destra 5, in sinistra 5, in destra 3, taglia l'ampelo, eh! In sinistra 4, chiude in fondo, viscia in versione destra, come prima, eh? No leva! Vai! Al re in sinistra 4, doppia, per al verde destra 5, doppia, acqua, occhio! Non c'è acqua, vai! In sinistra 6, 10, al vuoto sinistra 6, piena! 30, in versione sinistra, piena, piena, piena! Oh! Vai! Vai! In destra 6, in sinistra 6, piena, grande! Per al muro sinistra 4! E destra 5! In sinistra 5! In destra 5, questa! In sinistra 6! In sinistra 6, attenzione, sinistra 6, 3, gira! 3, gira! 3, gira! A re, destra 4! In al palo, destra 5, tieni corda, tieni corda! In destra 5! E al muro sinistra 5! Destra 6, vai! Vai, vai! E sinistra 6! E sinistra 6! Vai! Entra chicane, entra a destra! Vai, vai, vai! Sinistra 6, piena, questa! Trenta, la pianta, destra 6! Destra 6, questa, piena, eh! Stacca forte, destra 2! In sinistra 6! Vai, così! Sinistra 6, destra 6! 100! Attenzione, al rail, sinistra 3! Stacca appena dopo! Eh, ma non mi fico! 50! Alla chiesa, in posta, destra 3! In sinistra 3! In destra 4! E al vuoto, sinistra 5! In destra 4! E ringhiera scompone! Sinistra 3, chiude 2! 3, chiude 2! In destra 6! Al vuoto, destra 2! 150! Al muretto, destra 4 lunga, diventa 5 piena! E al muro, destra 4! Pieno, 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 pieno! Non mollare! Non mollare! Ok, basta! Bravo, grande! Sei bravo, bravo!